come un fulmine, il vostro antico comandamento di esser buona e di viver bene mi ha squarciata in due parti. Non so come è accaduto, ma mi era impossibile esser buona per gli altri e per me stessa. Troppo faticoso soccorrere me stessa e il prossimo. Ah, com'è difficile il vostro mondo. Troppa miseria, troppa disperazione. La mano tesa al mendicante viene da quello afferrata e divelta. Sei perduto, se aiuti il perduto. Come si potrebbe resistere a lungo alla cattiveria se chi non mangia carne è destinato a perire? Da chi avrei dovuto avere tutto ciò che è necessario? Soltanto da me stessa. Così sono perita. Il peso delle buone intenzioni mi schiacciava, mentre, commettendo ingiustizie, camminavo a testa alta e mangiavo la buona carne. Qualcosa deve essere sbagliato nel vostro mondo. Perché c'è un premio per i cattivi? Perché la bontà è tanto duramente punita? Oh, come avrei voluto trattarmi bene. Eppure era in me una segreta saggezza. La mia matrigna mi lavava nell'acqua della grondaia. Per questo ho lo sguardo acuto. Eppure la pietà mi pungeva il cuore e la miseria degli altri mi rendeva come un lupo infuriato. Poi ho sentito qualcosa mutarsi in me, e il labbro mutarsi in rostro, e le parole di bontà farsi cenere nella bocca. Ma ancora mi piaceva essere l'angelo dei sobborghi. Il dare era sempre una voluttà. Un viso felice e mi sentivo in paradiso. Condannatemi. Tutti i miei delitti li ho commessi per aiutare il prossimo, per amore del mio amore, per salvare il mio bambino dal bisogno. Troppo piccola ed umile ero, o dei, per i vostri piani.